Andrea, bravo, assenza di futuro, cementifichiamo l'agricoltura, Maroni vergogna. E allora una legge come quella che andremo a votare oggi, che prevede il consumo di 550 milioni di metri quadri di suolo vergine, di suolo agricolo in tutta la regione, ecco, è una legge sbagliata, è una legge che non ci pone, non ci salva da questi danni enormi che sono provocati sì dall'eccezionalità delle precipitazioni, ma sono anche provocati dall'incapacità di pianificare, di prevenire e di guardare al futuro con lungimiranza. Quindi 550 milioni di metri quadri di consumo di suolo vergine, di impermeabilizzazione di nuovo suolo, porterà inevitabilmente a peggiorare questa situazione, porterà inevitabilmente a dover continuare a sentire l'assessore di turno alla protezione civile in questo consiglio regionale venirci a portare dei bollettini di guerra in cui si parla di ingenti danni ai cittadini, alle culture, all'agricoltura, alle città, e porterà nei prossimi anni a doverci di nuovo scontrare con i cittadini arrabbiati giustamente perché siamo stati incapaci di pianificare correttamente. Quindi la nostra richiesta è quella di riflettere assolutamente su quello che stiamo andando a fare e di salvare quel poco suolo vergine che è rimasto e che ci hanno distribuito alcune associazioni ambientaliste qui fuori, questo suolo, il suolo lombardo, quello che i leghisti dicevano di voler difendere e che invece con la legge che andremo ad approvare oggi tutto succederà tranne questo. Grazie Presidente.